Cari amici, benvenuti sul canale Poetico Savinotesse. Ho creato oggi una nuova poesia dal titolo Orfani di Fede. Spero che la condividerete sui vostri contatti Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Orfani di Fede perché molte volte ci manca il coraggio per compiere le buone azioni. A volte ci manca la carità. Abbiamo paura di donare. Siamo orfani della fede. Abbiamo paura di amare. Ecco, siamo orfani di fede perché non sappiamo donare, non sappiamo capire che l'amore è un valore da ricevere e offrire, da dare e prendere. Dobbiamo capire la profondità di ogni concetto forte, altrimenti rimarremo orfani di fede e non capiremo veramente l'ideologia religiosa. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Orfani di Fede. A volte ci manca il coraggio per capire le buone azioni perché siamo poveri di giovamento che ci spinge nelle degne conclusioni. A volte ci manca la carità. Abbiamo paura di donare. La vita invece è regalità da saper degnamente offrire. Siamo orfani della fede. Abbiamo paura di amare. Il nostro è l'idolo insolente che ci dà solo scalpore. Siamo orfani di fede. Ma se solo sapremo donare, capiremo che l'amore è un valore da ricevere e offrire. Grazie e spero la condividerete sui vostri contatti Whatsapp. Arrivederci.